Regito sempre questa frase perché il mio porta fortuna E manco male che ti porta fortuna, sono 20 anni che lo so bruciendo Beh, ma come dicevo Da voi 30 anni l'hai induinata, a Pirabastoni tutto l'anno è no stagionale Si tocca ancora che stavolta teneremo cacata e toccata a Pidacchi di Arsenale Si to la comuna si viene i passoni e non vogliano i risciuppi inseri E ce ne è niente a spazio a Longoni e non era lo caso di pirare i puristeri Chi sa bella? Lo G8 con Berlusconi e Fini e gli ha servisto il profetto A Longoni pieno di madalini, a Valipuri la comuna e non solo il traghetto Ma l'hanno passato per la Turri e ti letto due quartini E io me l'ammento, beh, e a me ve li dico Occhio alla Turri, alla costa dei francesi Un altro scandalo si è affaccato a Longoni Onde c'era l'esit, la pastigliata del Finpiesi Ha ne alzato un recinto vatto a chiodi e tavoloni A Figliolallo Pane un recinto palicavati Chi ci ammacca la costica a Rena Bianca e Monica Gli seti studienti e le mezzo travati Va a far dintare la nostra gente sempre più ricca Eh, l'hanno passato per tutte queste frasi Ma, chi lo che dice, ci dà ragione L'esit è sempre chiuso a chiodi e tavoloni Senza così, vivemo, Monica, Cuppatello e Zini Ancora voi, ti vattene le vostre ragioni Con l'assessore che vi danno i ricetti e i aspirini L'acconto era stato fatto Ma con i scendi, perché nessuno ci guadagna La comuna non ha preso atto Nell'ampiamo l'esit Volumetriamo a Romagna Mastaldi, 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 vado Hai fatto il tutto, parruinacci Cacchè duro, non puce di casa, finichita Oh, chi se è tosta, eh Oh, tutta a me miglietti, però, eh Villa, villa Hai fatto il tutto, parruinacci Cacchè duro, non puce di casa, finichita Ti hai presa con quattro pavaracci Chi soppriate la partita L'hai già dì? Dì, io Accia ne hai abbedo con i lungonesi Più poco ti riesci a restare cacchi delinquenti Degli enti lungoni, non più di male i frattesi Hai squalificato, biti, tramuntane, lo presidente Invito intanto l'attuale dirigente Nel riferire quel che è successo A non aizzare il vecchio presidente Attenendosi al vero contenuto del processo E si duca al che è spelto lungoneso Alza in casa e ti faccio il conto dello male Ammentati, se tu non l'hai compreso Che chissu, sì, è un processo Ma di carrasciali Comunque, ancora chissà oltre le ditte E vai dato di palloni Non t'ho fin di, ma c'è rotto le coglioni E avali E un'altra cosa è conti Vaglio a battoli i casi palanziani C'è meno niente di ogni paese Ma prima da B, balcone persiani Oh, c'è toccato i ciotali talandesi Palloneferendo, vaglio convocati Comparende manifesti e spazi pubblicitari Appena in 600 vi siete presentati Oh, 500 sfruttatori e 100 segretari Tagliate ancora io chi sta Io da questa mi distogio Mi distogio, eh Li finanzieri Li finanzieri con i giornali ammantati Multipa scontrini e omadienti Arrestati due marocchini con i borsi taloccati E muistono subito la mano degli ottenenti Non tenete i pensatafora Se non sono dolori Ma che li finanzieri non stanno in azione Quattro pezzi caccati Ha ragattato un pescatore E fa poco ci raffano in prigione Ma dell'indipendente comunale non fa iddi? Ehi, gli abbastano i licumenti delle mammi Che andano accompagnando gli stedi a scuola Oh, questo è vero, è una cosa vera Oh, pari che a Carasciari lo vede apposta Pavacidei trabandendoli operai comunali Ogni processo sono sempre a culto alla posto O trabandendo le scuole elementari Un del padre Pio c'è nei due passoni Fa un colpo di impregnante e ha una staccionata Agli scuole elementari fa un balcone Oh, gli reggira c'è nel posto una ciurrata Gli hanno soltanto assucconati Ancora quando le mamme li sono figli olenti Gli hanno un c'è pericolo che sono sudati Oh, sono sempre contrastenti E chi li so chi li vissi? E chi li invece si dì non gli ha tantissimo scuole cantieri? Agli ho fatto lo cantieri comunale Fa subito i disoccupati quattro mesi Subito mani posto i giornali Fa che tutti vogliono essere presi Si sono riuniti e hanno fatto un casino Si sono incontrati con lo sindaco e la comuna L'ufficio di colamento, secondo me, c'è stato un simino Femini come maniari, ci non ne ha più di una A vali che sono stati sciorati Tre maniali e moratori Certo, tra i lì non sono mai briati Sì, basta che sapete che le più travalgatori E chi non triatto che fine ha fatto? Oh, io triatto non so più cosa dire Sono c'è i canni che ogni volta cerco di fare una rima Spadì fin dillo Ma oramai la Emo è toccatini cillo Ma alla vecchia amministrazione voglio fare una romanzina Ma secondo voi, a votazione, non sarà stato meglio per una vera piscina Ricampi da tennis e ne hai appronti E tu, papà, vedi quattro passoni con la racchetta Ti hai fatto un po' di conti e hai comprato il tendone del Circo Sanfretta Se vende il T5 o 6 passoni Fa fare gli uca, ancora di un varro Hai usato gli soldi della popolazione Pa' non fare l'ipidano catarro A Natale a Capodanno un po' di passoni torriati E subito hanno pensato che era successo d'anno E la piassa con i torrononi e i terremotati Sotto agli porti c'ero mancato Venendo in stile giocato le castagne Andaci arrestati, ma come era realizzato? Ehi, gli hanno soppriato i palocadagnolo Parliamo in campo di zingari Con gazebia e in tundi tironi Noi cantiamo tanto palomari E da poi a Capodanno mi ha chiesto il rigorone A Olbia la pausini cantendi E da noi un'altra esibizione In piazza a Capodanno c'è dei cipastoni ascoltendi Ma non fa chiarei bravi, ma fa compassione Fa gli festi se ti vende solo d'anno Soldi non è di dato palocadrasciali Pasino e raffa non sono per giù da Capodanno O la sera in piazza pari a un funerale Beh, pidetti il viato un momento Bimmo c'è un vuttiglio E da poi fai dirti Dili i festi Per esempio di Bon Camino e Santa Riparata Che mi stanno a cuore A proposito dei vesti e festaredi Che pa fallito, capudì, carri e ossi Cacuciniglia, Bon Camino e ricocciaredi Vuole sapere cosa aspettano a Caragliacchi Se i quattro fossi Non ci siete più stati la villa romana Recintata a Rete e a Paletti Di tornare a Caragliacchi Ne è venuta a noi la gana Due anni che non ci passano Né operai né architetti Questo è un argomento che interessa Come dei passori Se tu sei lungonese e ti piace la pisca Ti compri una vacca e sei residente Con lo posto vacca che ti fanno pagà Ti pidi l'affitto di appartamenti A Vale a Maglio ci sono elezioni E li posti vacca saranno i dati Ma solo decidi prima delle votazioni Così un po' di otto E ce ne saremmo guadagnati La Turri è un monumento nazionale Riccordi, ci hanno imposto mai a costruirla A Vale a Luglio è ancora in statiale E ci può andare un certo tempo a Brilla Non ho colpa A Vale a Luglio ci abbiamo una bella tazzatino Pa' cambiare